io mi chiamo Cucuzzella, son bagnino rinomato e sto scritto al sindacato, il bagnino Cucuzzella. Quando al mare ci sto io, tutti vengono da me. Si vuoi sta galla come una palla senza ciambella, c'è Cucuzzella, c'è Cucuzzella. Poi sulla pelle la tintarella che non te spella, c'è Cucuzzella, c'è Cucuzzella. Venite tutti a ramare senza nessun timore, e chi non sa nuotare tutt'al più se può affogare. Quando fa callo si poi sta mollo, la vita è bella, con Cucuzzella, con Cucuzzella. Io ho preso confidenza con l'acqua sin da gradura. Mia madre appena mi faceva il bagnetto me lo faceva perché c'aveva il grugno zuzzo. Poi ho cominciato a lavarmi personalmente, prima le mani, dopo il viso, la domenica il collo con le orecchie, a Ferragosto le piedi. Un giorno sono cascato Trentana Marana, una volta a Fiume, e finalmente ho fatto il bagno a mare. Stammi sulla spiaggia io e mia madre così senza fare niente, quando sentimo strillare aiuto. Era uno che si stava affogando, nessuno si muoveva di tanta gente. Tutto un botto mi sento arrivare uno spintone e mi trovo dentro l'acqua con tutti i panni. Appena vengo a galla, quello che si stava per affogarmi si attacca al collo come un addannato. Io mi attacco addosso a lui, dico, chi mi stacca più? E in cavallone ci butta arriva a tutte e due. Subito la gente intorno, la confusione, noi tutti intontoniti eravamo rimasti inturcinati sull'arena uno con l'altro. Non si poteva arrivare a capire chi era l'affogato. Finalmente ci sta a corno e ci misero in piedi. Si fa avanti una signorina e mi dice, povero giovanotto, avete avuto paura, eh? E dico, ci bevete un bicchiere d'acqua? Ecco, io mi sono bevuto mezzo mare. Quello appena ripreso i sensi fa, chi mi ha salvato? Dico, sono stato io. Dice, ah sì, bim, mi dà un carcione in panza, mi fa buttare fuori tutta l'acqua che mi ero bevuta. Dico, mamma, mia madre mi dà una botta in testa e si mette in mezzo. Dice, come, dopo che va salvato gli menate pure? Ma che salvato? A me mi ha rovinato. Erano tre giorni che mi volevo suicidare, stavolta che mi ero deciso arriva quel pacca là e mi salva. Si presenta al padrone dello stabilimento. Chi è che ha fatto il salvataggio? Dico, io no, eh? Che via, non facciamo il modesto, qui mancava proprio uno come voi, da domani in poi sarete il mio bagnino. Difatti il giorno appresso ho iniziato la carriera. Mia madre mi fece subito un bel par di mutannine con una maglietta sua che gli si era fatta stretta, poi mi portò sulla spiaggia e mi disse, date da fare. Dico, come sarebbe a te? Cioè, fa qualche cosa, impressiona la folla, sei il bagnino, da fa vede. Ah, ma via, via, monta sul trampolino e butta da capo sotto, vedi, ecco là. Dico, ma mamma, io no, sono un piagno, qui c'è mamma tua che ti guarda. E quando mi ha guardato, che fa? Dice, vai, agnetti su, amanti, via la rincorsa e fa un bel rimbalzo. La gente intorno, tutti a guardare. Ti fermi, io fossi 8 passetti di corsa, spicco il sarto, sbatto le piedi in pincia, ting! La palanca si spezza e mi viene in testa, io vado giù a panzata, dentro l'acqua strillo aiuto, prima di venire a galla e fo la prima ingozzata, che voi vedo la rena in bocca, il sangue, l'acqua, i capelli trentolotti che mi viscicava, vedevo più l'acqua salata, ricomincio a strillare aiuto! Dalla riva mi fanno aspettate, che chiamava il bagnino. Dico, ma io sto qua. Dice, lo vedemo, ma il bagnino non sta. Dico, so io, bagnino, l'acqua. Dico, vabbè, allora mi servate da voi, che bellezza, noi se ne andiamo a mangiare, arrivederci. Il giorno dopo, sulla riva, certe ragazze stavano a giocare con cane, gli tiravano un pezzo del bastone dentro l'acqua, il cane si tuffava, lo piava e io lo riportava. Io stavo bene e meglio a far morta a galla, non mi arriva il bastone sui mutannini. Non fa tempo nemmanco accorgermi che arriva il cane. Io fa uno strillo. Il cane insieme al bastone mi acchiappa pure le mutannine, me le sgara e si porta via tutto. Fortuna che l'acqua mi arrivava fino al petto. Ma chi esce più, dissi tra di me. Dopo un par d'ora mia madre mi comincia a chiamare alla riva. Ah, ma non esco. Dice, ma come fai? Quando mangi? Stasera? Dopo che si è fatta notte? La mattina appresso, mentre stavo annotando un tantino a largo, mi vedo davanti all'occhio un pesce cane che mi veniva incontro con la bocca spalancata. Madonna, feci, chi bisogna che fa come nei film, che c'hai subito il temperino che c'ha proprio del lino e gli detti una botta sotto la panza. Inteci in botto come se fosse sparato mezzogiorno. Avevo appena riaperto l'occhio che la signorina tutta tremante mi fa, siete stato voi? Dico sì, ma potete stare tranquilla, l'ho ammazzato. Ma chi ha ammazzato? Ma avete rotto il pesce di gomma e mi costava 150 lire? Porca miseria, non c'è il secco, mai, mai! Verso le due, mentre stavo pranzando, via un ragazzino, c'è un signore che si sta per affogare. Dico, dio che appena ho mangiato vengo subito. Mia madre mi dice, ma che sei matto? Dopo mangiato ti fa male, ci vado io. Tu sta attento al secchietto con la paletta. Dopo 2 minuti arrivi e mi fa, oh, io non lo servo mica, l'acqua è fredda, capirai? Poi il bagnino siete.
Basta, dico, ce vado io, me lavai la salvietta, mi pulii la bocca e poi come un fulmine corsi verso la spiaggia, mi cominciai subito a bagnare sotto le braccia, mi sbruffai un po' d'acqua in faccia e poi via! Piano piano mi allungai. Intanto quel signore strillava: ma è possibile che uno deve morire affogato senza che nessuno lo salva? Ecco, mi strillai e dopo 48 bracciate gli arrivai vicino, era grosso come una botte. Provai a abbracciarlo per la vita, ma vattene, mi scivolava, era troppo grosso. Lo presi sotto le braccia, cominciò a strillare e a ridere, soffriva dei solleti, così dice: lì no, Dio, aiuto, porca miseria, io voglio, oddio, no, sotto le braccia no, mi fate morire, non posso più, oddio, porco. Fortuna che arrivò mia madre con la barchetta, gli legassimo la corda al collo e lo portassi in riva. Una domenica mattina, una comitiva dei giovanotti stavano dentro l'acqua a giocare con una gran palla rossa. Se la tiravano uno con l'altro con certe sventole che ti mettevano paura. Dopo un quarticello che non è, non la trovarono più a voglia a cercarla, sì. E dopo pranzo, mentre mi stavo a far bagno, ne trovo mezza. Dico, vedi che bel succhetto, ma mo metto. Non me l'ero nemmanco messa che sento strillare: eccola la palla, l'abbiamo ritrovata, sta qui, a Nino, a Peppe, a Tucchio. Bim, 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 i cassotti in testa, l'acqua, la schiuma, gli strilli, le botte, gli schiaffi, un andenocchio, un altro in bocca, il naso, i denti, oddio. Ha ripreso conoscenza sua riva, intesi uno che diceva: che è successo? Ci si è affogato il bagnino, poveraccio. Mia madre mi prese in braccio e mi portò via rimproverando: cioè, se ci sta bene, così ti impari a allontanarti e a far fanatico. Ma Cucuzzella è sempre Cucuzzella e sta sempre a galla. Si vuoi sta a galla come una palla senza ciambella. C'è Cucuzzella, c'è Cucuzzella. Vuoi sulla pelle la tintarella che non te spella. C'è Cucuzzella, c'è Cucuzzella. Venite tutti a remare senza nessun timore, e chi non sa nuotare tutt'ora più se può affogare, si può far callo, la vita è molla, la vita è bella, con Cucuzzella, con Cucuzzella.